più serica e più viola della sera che bagna le verdi, immense piane, nel dolore dei poveri morenti che la peste dilania oltre il coro dei vinti, mentre si disfano le nubi al lieve grido della deserta prima stella. Luce di Dio, segno di speranza. Nella serica grandezza della valle, nella greve preghiera degli schiavi che strisciano per fede, per pietà e paura, la lingua sulle pietre dove passa il velluto cremisi dorato, la potente saggezza d'uno scheletro vivente ormai per poco, pregante sempre da prima che nascesse nel grembo della madre. Le lingue strisciano tremanti, le mani si stringono ora che s'apre il fianco disumano d'ogni cielo e i figli bruciano dell'uomo nell'inutile valva di bellezza. David, strazio di cupie, bianchi monti, lupo dell'anima e del sesso, dove sei? Dove? E dove nascondi ora il tuo ombelico? Dove i tuoi denti teneri e dorati di vincenti? La mannaia è scesa sulla valle montana e sulla terra. Il tuo braccio è calato nel gesto di vendetta. Golia è caduto come l'ombra dai massi, tra le forre che Gabala fiorisce. La livida neve si è gemmata di grigi duri muschi. David, tu che reggi la pisside dell'ultima speranza e ingigantisci le azzurre crepe dei ghiacciai, tu che t'abbracci nei segreti silenzi ai tronchi degli abeti. I cervi insegui, imiti le lontre, stendendoti nel sonno all'ombra dei più alti cieli. Dov'è, David, l'occhio tuo, di Dio diseredato? Guarda la tua povera razza, la razza dello strame alpino, dell'alpina mestizia siderale, la montana giovinezza dei tuoi maschi, il delicato ardore dei più giovani grembi. Guarda i vecchi stendere le palme e strisciare la lingua sui ciottoli, sulla lunga benda di garza e di velluto su cui scende la sacra mantide dell'ossa e perde sangue da ferite inesistenti. Stringe la croce e nella croce il chiodo del relitto che i cani confissero nel Cristo. Trema il labile vetro che gli fa custodia al soffio di vetallo, a gemere di gocce che incrostano di sangue la breve, dura punta. Guarda i ginocchi, le rotule infangate, guarda le schiene, gli occhi perduti dietro i ciclamini dei grammanti, che i ciclamini gareggiano e vincono dei boschi nel vincere d'ogni più grande sera, immensa goccia che dilata il nulla sul muschio delle case. Gemi il borgo al suono di doccio e di morondo, mentre il bronzo scalpella la brevità dell'ora nell'addio che il pastore rivolge al suo misero gregge. Batte il ciottolo dei santi sulle case di Foresto e di Quarona e puzzano ascelle e piedi di fanghiglia, i cardi si richiudono al giungere dell'ora, ma il viola più resiste, l'immenso viola che allunga la porpora regale. I principi insegue nella vana statura del vescovo che scende, esile, stento, al battito della morte, ormai vicina, e sa. La meditata fine ha già sudato nella piccola cella degli ulivi. Sa che l'attende a Rona del silente disastro del suo lago, acqua che stoppia ogni esistenza in sé ed ogni fede. Apre nel senso il suo contrario, il di non senso forse d'ogni cosa. E tra la pelle dei guanti levigati, polpastrelli e l'ossa, sopporta la fatica di reggere la croce e nella croce lo stegno dei cristiani. Povero chiodo, chissà come e in quale terra o tomba ritrovato. Tu vedi, devi, o se non devi, giovane, nato appena, appena aperto ai venti del tuo reale, tu, il dono dell'arte maledetto, batte nelle cellule del cranio mentre ribatte giù l'addio, ribatte come a morte. No, non è a festa il coro degli organi del borgo, perché la morte insegue nelle porpore, nei manti, nei piumati cappelli dei reggenti, introduce ogni dove il muso suo di cane derelitto ed affamato.
Batte a silente requiem la campana di fede di Fovello e tu sentì crescere in te come l'eretto sangue, così lo sdegno del cristiano impossibile che sei. Ora che i secoli sono ormai passati, sai, gli anni, i decenni, la catena del tempo a ridosso del macigno che ogni sera si fa luce di rosa, più rosa del tuo giovane vigore, o quasi, o rosa certo come il labbro della donna che di colpo hai visto nel sorriso, di colpo hai trafugato con le volpi là nel bosco per avere. Perché contro la spoglia della morte o contro l'incombente solitudine dei vinti, che resta se non la povera demenza di fondere se stessi ed altra carne e nel silenzio lo spettrale e sacro urlare al Dio di là, da quei decenni, di là dal tempo stesso d'ogni tempo, tu, santità, luce suprema, indifferenza, perché hai così fatto di carne e vanità la solitudine dei tuoi figli?